A Genova si sfidano il Livorno di Mister Pastorino e la Lavagnese di Mister Roselli nel girone A di Serie D, ottavo posto per i biancazzurri reduci dalla sconfitta contro il Saluzzo nel turno infrasettimanale, mentre secondo posto per i bianconeri reduci dalla vittoria contro l'Albenga guidati proprio dal Mister ex Ligornino. Primo tempo avaro di occasioni con le due squadre che si sfidano a scacchi sul manto genovese. Al 16° sono i biancazzurri a provarci con Di Stefano, il quale si accentra da sinistra e tenta il tiro a giro con la sfera che termina a lato. Risponde dopo pochi minuti la Lavagnese con la botta di Lombardi, il quale calcia e trova un Gentile che devia in sicurezza sopra la traversa. Queste sono le uniche due occasioni della prima frazione. Il secondo tempo si apre con il tiro cross di Delle Piane dalla destra che però non impegna, raspa tra i pali. Dopo 2 minuti è Balan a concludere, ma la botta deviata viene respinta con un grande intervento di Gentile alla sua destra, salvando così il risultato che cambia un minuto più tardi. Ancora una rete di Bomber Miracoli alla sua prima con la fascia da capitano, abile a inserirsi sul calcio d'angolo di Stefano e a superare così Raspa, portando i biancazzurri in vantaggio. Rivediamo la rete della Riete Scuola Genoa. Ancora Livorno al 58° con il cross di Delle Piane che sfila pericolosamente nell'area levantina, ma la difesa riesce a salvare. Ancora Livorno dopo 3 giri di lancette con il lancio di Gentile, la torre di Miracoli e la fuga di Murgia, il quale però conclude alto di collo dal limite dell'area senza bucare la porta. Al 67° si riaffaccia nell'area ligornina la Lavagnese con questo tentativo a giro un po' velleitario da parte di Banfi. Insiste la Lavagnese con il colpo di testa di Balan su cross da destra senza riuscire a indirizzare la sfera. Doppia occasione al 70°, prima il pericolosissimo traversone di Lombardi dalla destra su cui però il Livorno riesce a fare buona guardia nell'area piccola, poi la fuga di Di Stefano sul ribaltamento di fronte, dai e vai con Miracoli e sfera sul palo, con la terna arbitrale che aveva comunque vanificato il tentativo per fuorigioco dell'ex Albenga. Ancora Balan un minuto più tardi con il tentativo di sforbiciata che però si spegne sopra la traversa. 6 minuti dopo il colpo del KO da parte del Ligorna, cross da sinistra di Bacigalupo e poderoso stacco di Grosso con il difensore che mette dunque la sua firma sul 2-0 ligornino, andando ad esultare sotto la giovanissima curva dei boys del Ligorna. Rivediamo le immagini del secondo gol dei genovesi. Le ultime 3 occasioni sono di marca bianconera, prima il calcio di punizione di Lombardi bloccato basso agilmente da Gentile, poi il tentativo di tiro a giro dal cuore dell'area sempre da parte del capitano bianconero che termina però sul fondo, e infine il gran salvataggio da parte di Gentile sulla conclusione da dentro l'area da parte di Mutton, e questa è l'ultima occasione della sfida. 3 punti dunque nuovamente nelle tasche dei biancazzurri, gioco partita incontro al Ligorna.